Partiamo da Eugenio Picchiani che ha pubblicato un nuovo album, album dal sapore positivo già dal titolo, no? Bella la vita. Bella la vita è un inno proprio alla voglia e la positività di apprezzare sempre la vita in ogni suo foro. E allora vediamo il video di Starlight. Starlight